5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3, in destra 4 lunghe, sinistra 3, ritarda sinistra 2, in ritarda a destra 2, in ritarda a sinistra 2, 30, destra 4 buca in uscita, in sinistra 3 meno, ritarda a destra 2, alla rail, ritarda a sinistra 2, al palo destra 4, allo specchio, ritarda a destra 2, sinistra piena, 30, destra 4 tieni, e sinistra 3 meno, lunga, destra 5, 50, destra 5, 50 destri, alla rail sinistra 2, alla rail sinistra 3, e sinistra 3 più, destra piena 50, ritarda molto destra 2, 200, alla rail, ritarda a sinistra 3 meno, in destra 5, 50, sinistra 5, 50, sinistra 5, in destra 4, 50, sinistra lunga, in destra piena, ritarda a destra 2, 50, alla mura, sinistra 3, interno, occhio interno, 50, ritarda a destra 3 meno, in sinistra 4, lunga, tieni, al segnale, destra 3, in destra 4, sinistra 4 e destra 3, 30, destra 4, alla rail destra 4, 100 alla mura, sinistra 5, 100 vista, destra piena, 50, sinistra 5, 80, allo specchio, destra piena, molta, molta, molta attenzione, sinistra 4, 100 al secondo cartello, inversione destra, 50 vista, destra 4, in destra piena, al sasso, sinistra 4, e destra 3 meno, 50 all'albero, destra piena, al vuoto, vai, destra 5, alla casa, sinistra 2, sale, in ritarda, sinistra 3, in sinistra piena, 50, tornante destro, intornante sinistro, 80 vista, sinistra 4, lunga, e destra 2, lunga, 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 in sinistra destra 4, e destra 4, e tornante destro, in destra 5, a rail, tornante sinistro 30, sinistra piena, e destra piena, 50, destra 4, 100 vista, al pieno, sinistra 2, meno, in 50 sinistri, in destra 3, e sinistra 4, e destra 3, lunga, tieni, e sinistra piena, ritarma, destra 3, in destra piena, in sinistra 3, 50, sinistra 3, in sinistra 4, lunga, lunga, destra 3, in sinistra 4, e destra 4, in destra 4, lunga, tieni, in ritarda, sinistra 2, alla pianta, ritarda, molto, destra 2, 30, destra 3, meno, e sinistra 2, tieni, 30, fine brava, brava, brava brava